Sabato sulla nostra regione fluiranno correnti secche settentrionali. Domenica una depressione dal Baltico giungerà sull'Adriatico, porterà un lieve peggioramento del tempo. Da lunedì nuovamente correnti secche settentrionali ma più fresche. Per sabato prevediamo cielo sereno o poco nuvoloso sulla regione. Al mattino soffrirà un po' di burino che poi girerà in brezza nel pomeriggio. Temperature massime attorno ai 23-24 gradi sia in pienura che sulla costa. Domenica maggiore variabilità, quindi cielo tra variabile e nuvoloso. Nel pomeriggio soffrirà un po' di bora moderata sulla costa che tenderà a diventare sostenuta verso sera. E sarà possibile anche qualche debolissima pioggia sparsa più probabile ad ovest. Temperature massime in diminuzione attorno ai 20 gradi su pienura e costa. Da lunedì nuovo miglioramento del tempo con cielo in genere sereno o poco nuvoloso. Temperature massime attorno ai 20 gradi con un po' di bora sulla costa. Dall'Osservatorio Meteorologico dell'ARPA, Livio Stefanotto